Siamo tornati nell'arena dove ci sfideremo con i fucili Ho visto! Come sempre ho pensato a qualcosa di un po' più particolare Allora, è presente la malattia di Counter Strike Dove hai un'arma e ogni volta che ammazzi qualcuno ti viene cambiata l'arma E vince chi utilizza prima tutte le armi della modalità Sì, ci ho giocato tanto, quindi sì Ok, praticamente facciamo una cosa simile Non utilizziamo totalmente le stesse regole Ma ci andiamo abbastanza vicini Di conseguenza hai una chest Hai l'ordine delle armi che dovrai andare ad utilizzare Ogni volta che fai una kill puoi tornare indietro nella tua base E prendere l'arma successiva Ok Non ci sarà mai uno stop Quindi anche andare a recuperare un'altra arma sarà pericoloso Se fai due kill con la stessa arma Non cambia nulla Passerei semplicemente a quella dopo Quindi a tuo rischio è pericolo quando fai i cambi eccetera eccetera Ok? Ho già ricaricato Ovviamente Ho già pronta Quando muori Ah, qui si spara con destro Esatto Mi sto riabituando, Steph Perché stiamo usando sempre mod di armi diverse Quindi è difficile Ti dicevo, se muori Torni indietro di un'arma Ok Ok Eh ma cioè come faccio a ricordarmela Eh Eh vabbè Ci proverò a lasciarle lì Capito nello stesso ordine in cui sono state messe Quindi ok Vai Pronta? Sì Via Ok Ok Ovviamente come sempre non si vedono i nomi Quindi non è neanche così banale trovarsi Però sono carico Secondo me La pistola malamente la signorina La pistola malamente Da che vuole è andata? Fede Ok Ma no Dai Eri morto tutta la vita Steph Allora deve essere veloce a tornare in base a cambiare arma Eri morto tutta la vita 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 Devo scappare Non l'ho fatto in tempo Dove? Perché ti hai levato l'arma? Hai premuto Q? No Allora aspetta mi fermo No no vai ci sono ci sono ci sono Vai riniziate Non lo so mi sei buggata Ah mi è deciso anche a me Ok Quindi adesso posso cambiare Smettila di sparare Quando sto prendendo una cella No non puoi cambiarla Perché ti ho anche io ammazzato Quindi devi rimanere con la stessa Ma no non è vero Sto a far lock Anche io non ho potuto switchare la desert eagle Perché mi hai ammazzato Io sto finendo anche i colpi Mi devo muovere Mi devo muovere Ok Signorita Signorita Ah Ok Posso finalmente cambiare arma Sì ma Steph ti arriva addosso Non ci provare No Steph Devo cambiare arma Cioè non è giusto Perché io non posso rimanere a vent'anni Con la stessa roba Vai via Non ci provare Quanto sei lenta a cambiare l'arma Eh sai cos'è Devo rimettere tutto Perché poi non mi ricordo No devi tenerti anche la vecchia arma In modo tale che se mori La puoi riutilizzare No l'ho rimessa a posto Eh vabbè sei un casino Facciamo che da lì in poi Anche se si muore Non ti cambia arma Perché altrimenti non è possibile Però ti ho ucciso Sì Siamo morti insieme Allora non vale No rimango con la desert eagle Lo devo cambiare Non ho capito No no rimani con la desert eagle Ma da lì in poi Di volta che fai una kill A priori a tutto Voi quella dopo Come sempre Fere fa un casino Guarda l'audio Eh sì non ci ho capito bene Ok Sono difficili queste regole Perché ci devi pensare Non è automatico Contro desert eagle Non mi interessa tutto quello che dici Nenca a me Ok Dove cavolo è andata? In giro Ho notato che sei in giro Quello L'ho notato E come Uh No Ah Cavolo Sto ricaricandolo Non era il momento giusto Di ricaricare accidenti Ok Cavolo è finito E muori Fa schifo la desert eagle Cioè l'arma più brutta Che abbiamo mai visto E ti tocca rimanere Con quella Fa davvero schifo Cosa stef adesso? Una mitraglietta Ok ma non faccio In tempo a ricaricarla Ok sì ce l'ho fatta La mitraglietta contro la desert eagle L'avevo davvero tosta Aia Ma mi ha sparato in aria Ma fa schifo Porca miseria Ti garantisco che sarà peggio la mini uzi Della desert eagle Eh lo so com'è il mini uzi Lo so Lo so Lo so Ok quindi devo Mettere la mini uzi E ricaricarla Perfetto Ma quindi non si torna all'arma prima Non ho capito No no non più Mamma mia Non capisce nulla Sei ai mini uzi Ok Beh ho fatto la kill Esatto Sei kill Lì vai avanti La ucciderò Ve lo dico Ma nella vita reale si intende Perché non capisce mai le regole Perché non me le spieghi prima E quindi poi non ti ascolto Capisci Io ho visto dove sei Però poi sei sparito Dove Fai schifo Fai schifo Non si va sulle torri Certo che si va sulle torri Devo muovermi Devo muovermi Voglio togliere il mini uzi Prima che mi arriva addosso Fa troppo schifo questa arma Ok devo prendere quindi questa Cambio arma Ciao Steph Tu hai detto che vale Che il cambio arma vale Quindi ti ho preso la sprovvista Arrangiati Ok Sto arrivando alla carica Ho lo scorpion Steph Mori Fa schifo Oh l'ho ucciso L'ho ucciso Ok tocca a me Ma io speravo Non mi interessa Non mi interessa Non mi interessa Non mi interessa Steph Quindi che cosa ho adesso Cos'è un cecchino Oh no Mettila Stavo ricaricando sto schifo Il karma Ok Stessa arma per entrambi Quindi entrambi col fucile E cecchino Cavolo Sarà un bel casino Allora via tutta questa roba Che non mi serve più Prendo questo E prendo questo Non mi devo far ammazzare Mentre ricarico Perché Fere Lo sappiamo tutti Che è negata col cecchino Non mi devo far ammazzare gratis Ti ho preso No Per fortuna Ok per fortuna Lo sapevo Si muove troppo Come faccio a prenderti E non schifo Steph Ti ho presa Sì Perché sto cercando Di mirare Se non miro Non ti prendo E non muore Già due volte Che l'ha hitto Eh la testolina Volevo mirarti Perché è davvero impossibile Ok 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 Quindi io posso andare Al cecchino successivo Posso andare Al cecchino successivo Vabbè Fere Non fare la faccia Fere Perché non muori Ho un HP Basta Il cecchino Lo devo togliere Adesso c'è l'altro No Eh ma fa schifo Steph Lo so Perché hai deciso Già di usare i cecchino Mi hai fatto panicare Poi mi sei venuta All'assalto Non è giusto Allora devo togliere le cose Però questo sembra Molto più bello Raga Cioè Guardate Questo è professional Vediamo Ok allora Mamma mia Che è lenta Steph Cioè c'era 15 minuti Per ricaricare Però eh Cioè che noia Aspettiamo Smetti l'asso E lo vedi Becilleo Devo Sei morta Sì Ok Quindi adesso ne approfitto Per andare a cambiare Sto schifo Prima Che Fere mi arrivi addosso Ok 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 No Sapevo che venivi Cavolo Oh tu le hai fatte le regole No Cavo Sì ma Ti ho presa Ma non sei morta No vabbè Mi hai lasciato a metà vita Come funziona Sto fucile A metà vita Oh mamma mia Ho un po' di paura Siamo ancora alla pari È una bellissima sfida Fere Sì sì Ma lo smetto Vabbè Vabbè Molto entusiasmante Questo è perché c'è l'autojump Che si rimette ogni volta Che gioca a sto gioco Io l'ho tolto infatti Io ho visto Steph E anche lui mi ha visto Io non ti ho visto Sinceramente Da qualche parte Però posso intuire A sto punto Sei di nuovo su qualche torre Maledetto Cosa Non mi è salita qua Non mi è salita qua Dai Leg ground Ti fa sempre vincere Che schifo Scappo Scappo Dai Dai La vendetta La vendetta Accidenti a te Che noiosa Che noiosa Che è sta ragazza Ok Tu sei noioso Tu Fere fra poco Siamo con i fucili a pompa Che è sta roba Che è sta roba Non lo so Ha delle bombe Che è No un caricatore cattivo Ok No è smiratissimo Come smiratissimo Sì sì Come faccio Perché non muori Perché manca molto Sto fucile È abbastanza penoso Steph Dove stai a sparare A chi stai sparando Sto cercando di colpirti Però mi muovo fisso Così mi manchi Dove è finita Ce l'ho fatta La precisione Steph La precisione Dove cavolo è la mia base Eccola qui Eccola qui Eccola qui Dai Maledetto Guardate Devo essere veloce Dove Ha comunque un vantaggio Di tempismo Perché io adesso Devo correre Se mi ammazza Col primo pompa Alla fine Se mi ammazza Col primo pompa Alla fine Quanto è lento Viva Vai via Dai Oh Cos'era quel hit Cos'era quel hit Illegale Mi hai fatto un airshot Il fucile a pompa Sì ma mi hai fatto un airshot Ma frega Niente Brutto maledetto Schifoso Infame Sono per Per te Sono le lame Ma sei comunque in vantaggio Perché prendi l'arma prima Sì Non so che è sta cosa Che mi hai messo Steph Nenche io Come nenche io Dovevi sceglierle accuratamente No no Io le ho scelte a caso Ho paura Cavolo non ti ho visto Maledetto Siamo alla fine eh Manca pochissimo Schifoso Allora Options Contro Ma che stai Ti sembra il momento No non lo era Oh mi hai preso No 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 stef è uno schifo sta roba Ti sto venendo a prendere Non ho idea di quanto è brutto Non ho idea Di quanto è orribile Di quanto manca È un fucile a pompa che però Cioè spara ovunque Tranne che il bersaglio Dove sei No No Sì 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 Mi manca il coltello Eh ma sono cavoli tuoi Mi manca il coltello Vieni qua Porca miseria È difficilissimo quel coltello Lo so Come si Col sinistro Ok Chi ammazza L'altro Vince la sfida Chi ammazza l'altro Vince la sfida Hai il coltello anche tu Sì ovvio Vieni qua Vieni qua Vieni qua No non puoi Chendi Non puoi Se il player camper Bisogna invitarlo a scendere Stef Se ti sposti Torno in mezzo alla mappa E poi ci fightiamo Altrimenti no Sta andando Devi essere leale Sto guardando il tuo schermo No Non puoi Lo schifo Leale Via Dai Vignacca L'importante No Avevi due cuori Zergognata Dai Uffa È stata una bella sfida È stato carino Questo Cioè Questa cosa Che quando muori Di cambiare le armi Un po' La CSGO Quindi Bello È pure vinto Col coltello Molta molto carina È bello avere il coltello dorato Come la fine E vabbè No a me piace Il coltello che puoi lanciare Eh sì Così puoi fare anche cose Molto schillose Bella sfida In ogni caso Ci fermiamo così Fateci sapere se potete vedere Altre sfide In questo format così Perché nel caso Facciamo magari una mappa Un po' più grande Per rendere ancora più bilanciato Questo genere di sfida Quindi fateci sapere Con tanti likes Commenti Sondaggi E eccetera eccetera E ci fermiamo così E ci fermiamo così